Sono qua a guidare il polmo, non mi prendi per il colmo, hai capito? La sua certezza? La sua certezza di fare il cretino qua, altrimenti non va a casa a nessuno, è colpa tua, visto che sei tanto colpo. Quella buon serita che hai, valla a fare con sorella. Eh, non te ne sei qualcosa. Un lettone. Eh, te ne sei qualcosa. Un lettone. Oh, padre! Sei cazzo, ma che cazzo. Stai seduto, stai seduto, è buco, stai seduto e buco. Stai seduto, cosa succede? Oh, vado e vado. Se ne veniamo qua fino stasera, te lo dico io. Vado e vado. Eh, ma che gare. Un lettone, non hai chiamato il padre. Oh, vado e vado e vado. Stai seduto. Stai seduto, vado e vado, stasera, e chiamo anche i carabinieri, eh, perché io non vi sento di guidare. Va bene, andiamo. Va bene? Va bene, andiamo. Va bene, andiamo. Oh, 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 oh. Vado a casa a nessuno, quel merito è tuo, eh? Un lettone, non hai chiamato il padre. Un lettone, non hai chiamato il padre. Basta, basta, no. Bastaiesta, bassa, io non ho. No, basta. No, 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 no. No, non ho chiamato il padre. Oh, no, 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 no. No, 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 basta, no, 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 basta. Fate qualcosa. Fate qualcosa? male, arri Jacque. Non la tua faccia è in occhio. Non porque andrai tha leftover, te lo dico, vieni. Fatte delle pipre. 될 estaba Aha dondeança. Faceuled. Grazie a tutti.